I volturi sono quanto di più regale ci sia nel mio mondo. Loro hanno delle leggi. I vampiri hanno leggi? Tu sei davvero troppo su di noi. Loro potrebbero ucciderci tutti. Tu non appartieni al mio mondo, Bella. Io appartengo a te. Questa sarà l'ultima volta che mi vedrai. Ti prego, promettimi che non farai pazzie. Il segno della sua assenza è ovunque io guardo. È come se un enorme voragine si fosse aperta nel mio petto. So cosa ti ha fatto passare. Ma Bella, io non ti farei mai e poi mai una cosa simile. C'è solo un modo che conosco per rivederlo. Quindi ora sei adrenalina dipendente. Se per vederlo devo mettere la mia vita in pericolo, allora lo farò. Che diavolo ti è saltato in mente? Bella Edward, crede che tu sia morta. Cosa? È andato dai volturi. Vuole farsi uccidere. Ti ha abbandonata, Bella. Lui non ti voleva più. Ti prego, resta qui. Fallo per me. Io devo andare. Si farà notare. I volturi lo uccideranno se si mostrerà la luce del sole. Edward, non farlo! La ragazza viene con noi. Puoi andare all'inferno. Edward, ho paura. La ragazza viene con noi. Questo gli farà un po' male No! Mi prego! Mi prego!